Segnamento vogliamo vincere! Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Non è che fosse ogni giorno domenica, non è che fosse sempre con te Perché sei quella che non si dimentica, perché io sono nessuno con te E non c'è una donna che possa competere, è uno sistema che è più da tutti te E che mi passi a sapere di domenica, e che mi torno di comandare